Un musicista preparato, colto e sensibile, ovvero Pino De Maio, un poeta dalle intuizioni profondissime e geniali come Salvatore Palomba. È la nuova coppia della canzone napoletana, quella vera, quella d'autore, quella da difendere e da rilanciare a dispetto di tanti facili successi. Due anime, una chitarra ed una grande amicizia sfociata in un'opera discografica, Grigia e Napoli. Il disagio sociale ed economico di Napoli è antico, e forse la canzone, il bisogno di bellezza e di poesia napoletana è proprio una reazione a tutto questo. Nelle poesie di Salvatore bisogna cercare la musica, che la musica già ci sta, perché una poesia quando è poesia è fatta come già è musica. Grigia e Napoli. Un vulcano di idee e di sentimenti, Salvatore Palomba, icona vivente della poesia napoletana, suoi i versi della celebre Carmela interpretata da Sergio Bruni. Un ispirato compositore ed un virtuoso della chitarra, Pino De Maio, ma non solo, di lui Pavarotti diceva, ha una voce che fa invidia a tanti baritoni. Ora è nata questa collaborazione con Pino De Maio e io credo che un po' questo segue la scia del lavoro che io ho fatto con Sergio Bruni. Quella di Pino De Maio è anche la storia di uno scugnizzo che ce l'ha fatta, che ha guardato lontano ed è uscito dal branco, come ha scritto Pietro Gargano in uno splendido libro. Nel cuore di Pino De Maio i ragazzi di Nisida, ai quali regala musica e amicizia. Ho avuto, diciamo, un'infanzia un pochettino turbolenta, insomma, ho vissuto molto per la strada, però fortunatamente, avendo alle spalle dei genitori sani, non sono incappato in disgrazie, come io dico spesso per questi ragazzi. Un viaggio nella canzone napoletana di oggi, ma anche dei grandi del passato, a cominciare dalla tradizione legata a Raffaele Viviani nel concerto di Pino De Maio al Teatro delle Palme. Maria Luna, titolo dello spettacolo e di una delle canzoni dell'ultimo disco di De Maio, Grigia e Napoli, racconta attraverso la storia di una giovane donna le vicende complesse e spesso drammatiche dei quartieri difficili della città. L'ultimo album del cantante e chitarrista segna anche il ritorno alla canzone di Salvatore Palomba, che ne ha scritto i testi ed era l'autore preferito di Sergio Bruni. Sul palco con Pino De Maio, Giovanni Della Versana alla chitarra, Gaetano Campagnoli al sax e piano, Gennaro Cardoni al mandolino e Francesca Zurzolo voce.